Una pagina meglio per l'audio, deve essere vicina, grazie. Buonasera a tutti e benvenuti questa sera qui. Naturalmente, essendo oggi il giorno della memoria, il dialogo di questa sera non poteva non essere dedicato alla memoria, completando idealmente il percorso iniziato questa mattina presso l'ex Regio Museo con l'evento dedicato a Doro Levi, che è la figura intorno alla quale il Museo Archeologico Nazionale ha deciso di incentrare gli eventi di questa giornata della memoria. Oggi i relatori saranno la professoressa Mongiu e io, ma ad introdurre questo dialogo sarà un momento musicale a cura del duo The Bright Side, che inizierà con un brano celeberrimo, cioè La vita è bella, colonna sonora del film di Nicola Piovani. Seguirà la lettura di alcuni brani a cura dell'attrice Lia Careddu e poi inizierà il dialogo vero e proprio. Buon ascolto. Smile without a reason why. Love as if you were a child. Smile no matter what they tell you. Don't listen to a word to say, 'cause life is beautiful that way. Tears are that wake of tears. Life does slowly disappear. Way before you close the curtain, there's still another game to play. Life is beautiful that way. Keep the lover in your eyes. Soon you'll long away the prize. Forget about the sorrow and think about a brighter day, 'cause life is beautiful that way. Forget about the sorrow and think about it the day, 'cause life is beautiful that way. Forget about the sorrow and think about a brighter day, 'cause life is beautiful that way.
Voi che vivete sicuri nelle vostre tiepide case, voi che trovate, tornando a sera, il cibo caldo e visi amici, considerate se questo è un uomo che lavora nel fango, che non conosce pace, che lotta per mezzo pane, che muore per un sì o per un no. Considerate se questa è una donna, senza capelli e senza nome, senza più forza per ricordare, vuoti gli occhi e freddo il grembo, come una rana d'inverno. Meditate che questo è stato. Vi comando queste parole, scolpitele nel vostro cuore, stando in casa, andando per la via, coricandovi, alzandovi. Ripetete ai vostri figli o vi si sfaccia la casa. La malattia vi impedisca. I vostri nati torcano il viso da voi. Se questo è un uomo. Grazie a Lia Careddu, che è una grande attrice che conosciamo, ma è anche persona che in questo momento è impegnata come componente del direttivo della neonata Associazione Amici del Museo Nazionale Archeologico di Cagliari, che sta ben operando in supporto a noi. Io credo che la prima cosa che dobbiamo fare, come abbiamo fatto stamattina, per il ruolo e per l'importanza di questa giornata, è ringraziare non soltanto chi ci sta ascoltando, speriamo senza troppi disturbi, ma come è successo stamane, le autorità che stamattina hanno partecipato con noi a una cerimonia davvero molto importante. Ringrazio pertanto la vicepresidente della Giunta regionale della Sardegna, l'onorevole Alessandra Zedda, che è qui presente. La invito a portarci il suo saluto, e di seguito la dottoressa Patricia Olivo, che è il segretario o la segretaria generale del Ministero dei Beni Culturali in Sardegna, quindi è l'autorità più importante che noi abbiamo del nostro Ministero in terra sarda. Prego Alessandra. Intanto grazie di aver accettato di essere presente qui. Grazie, sono io che devo dire grazie alla professoressa Mongiu, a Maria Antonietta, perché oggi mi dà l'opportunità di essere con voi in questo confronto, in questa bella serata in cui al centro c'è la memoria, ma probabilmente al centro c'è la storia, c'è la cultura, ed è un momento in cui ognuno di noi, forse più che di altri giorni, riflette, e probabilmente cercheremo tutti, o meglio dovremo cercare tutti, di far sì che il sacrificio di tante donne, di tanti uomini, possa essere un insegnamento e non solo un ricordo, un insegnamento che purtroppo però oggi vede fortemente in crisi quel valore della fratellanza, dell'amicizia, della solidarietà, che invece viene annientato dalle divisioni e dalle diversità, quando invece la diversità deve essere un valore e non assolutamente un momento di rottura. E proprio l'episodio avvenuto pochi giorni fa delle ragazzine all'uscita della scuola mi ha colpito moltissimo, anche perché tra le mie competenze ovviamente c'è quella dell'istruzione e della formazione, ma soprattutto
quella di lavorare per cercare appunto il benessere della persona, e in particolare attraverso il lavoro, che deve essere proprio un lavoro e non solo un reddito, perché il lavoro è dignità, il reddito non abbastanza. E quindi questi momenti di grande difficoltà dei nostri giovani mi colpiscono sempre moltissimo, e credo e mi esortano anche a voler trovare quella strada, ma soprattutto quelle azioni che ci devono portare, ecco, a far sì che siano invece sempre più inseriti nella società, nel bene, che abbiano il rispetto soprattutto del prossimo, perché oggi il valore del rispetto purtroppo non solo nei nostri giovani, ma anche tra noi adulti spesso è assente. Quindi io vi ringrazio davvero tanto, perché dalla nostra identità, dalla nostra archeologia, la civiltà nuragica, sicuramente noi abbiamo quel filo conduttore che ci rende prima di tutto sardi, ma soprattutto che credo che senza la conoscenza della storia, della nostra origine, non ci possa neanche essere cultura. Quindi grazie Maria Antonietta e buon lavoro per la giornata di oggi. Le regole. Grazie. Buonasera a tutti, ringrazio l'occasione che mi danno Maria Antonietta Mongia e Francesco Muscolino di salutarvi, di portare così un saluto da parte di tutto il Ministero qui in Sardegna. Tutti i nostri istituti ho visto che si sono impegnati oggi per ricordare in maniera diversa questa giornata, cioè ricordare quello che è successo prima del 27 gennaio del 1945. Oggi è appunto questa serata mi era particolarmente cara, ero molto interessata, volevo sentire parlare di Doro Levi, anche dell'altra Levi di cui ci parlerà Francesco Muscolino, ma soprattutto per me è importante questo momento della memoria, del ricordo, no? Quello che ha detto l'onorevole è molto importante, perché i giovani spesso non conoscono quello che è successo. Noi siamo poi figli di una generazione che ha sentito i racconti dei nonni, dei genitori, degli zii, e quindi insomma conosciamo, forse anche nei libri di storia siamo riusciti a studiarle certi avvenimenti e certe realtà. Molte generazioni, le ultime generazioni forse non hanno fatto in tempo e non sono sensibilizzati abbastanza. Quindi oggi vedo visi della mia generazione, quindi non ci sono giovani, ma io confido molto nelle scuole, confido molto negli insegnanti e anche nella comunicazione, no? nei film, che almeno in questo periodo sono molto in programmazione. Oggi, scorrendo anche così le pagine, la rassegna stampa, mi è saltata agli occhi una delle tante frasi che la senatrice Liliana Segre ha regalato, no? In questa giornata, ma anche negli anni precedentemente. Coltivare la memoria è ancora oggi un vaccino prezioso, parliamo di vaccini, contro l'indifferenza, e ci aiuta in un mondo così pieno di ingiustizie e di sofferenze a ricordare che ciascuno di noi ha una coscienza e la può usare. Quindi questo è un messaggio che assieme a tanti altri che dobbiamo trasmettere a tutti. Grazie a tutti e buona serata. Grazie mille all'onorevole Zedda e alla dottoressa Olivo. Devo dire la verità, mi riaggancio un pochino a ciò che loro dicevano. Un'ultima statistica molto precisa ha detto che da che esiste la giornata della memoria, in verità c'è un'attenzione molto alta da parte delle scuole in una gestione che le scuole, meglio di chiunque altro, sa fare. Cioè bisogna stare dentro le scuole per vedere quello che succede. E succede che, ad esempio, rispetto alla generazione come la mia, che si è maturata nel 1968, in realtà attualmente
i ragazzi sanno sulla Shoah molto di più di quanto io stessa sapessi, perché ho un ricordo ben preciso di un professore di filosofia che chiamò una mia compagna di scuola, in terza liceo proprio, sorella di un grande intellettuale che già viveva a Cagliari, eccetera, che ci parlò di alcuni di questi eventi e nessuno metteva in relazione i racconti che venivano fatti dai nostri genitori, dai nostri nonni, con quello che si stava già formalizzando lentamente sulla Shoah. Quindi io sono molto ottimista che alcune rassegne stampa che oggi abbiamo visto, che riguardavano tutta l'Italia, vedessero dei ragazzi molto impegnati in prima persona attraverso gli strumenti che i ragazzi hanno, ed è una scuola sarda che ha vinto il primo premio nazionale per il Ministero della Pubblica Istruzione. Quindi ascoltare tra l'altro questi musicisti straordinari, io che sono di comportamento una ottimista, un inguaribile ottimista, penso che il futuro sia meglio di quanto non sia stato il passato. E d'altra parte nessuno di noi avrebbe detto che stamattina ci saremmo riusciti. In realtà la soluzione del museo autonomo, quindi della decisione che può prendere con gli organismi che ha, con gli organismi collegiali, con una direzione intelligente, attiva, eccetera, fa sì, e con tutto il personale coinvolto in prima persona, fa sì che si possa decidere in un battibaleno che quello che non era successo con alcuni grandi del passato, di poter mettere una tavola all'ingresso del museo, è successo in un battibaleno, e non solo, siamo riusciti anche a farlo tradurre velociter, no? Breviter, attico e velociter, in lingua sarda comuna, che Alessandra mi pare una di quelle cose, un'attuazione di legge per tavola si può fare, e da questo momento in poi lo faranno tutti, questo io sono certa, anche perché oggi abbiamo appreso che per quanto riguarda la polemica che esisteva ad Alghero, ad esempio, su alcuni dicitori di monumenti in catalano, l'amministrazione saggiamente di Alghero ha deciso di finanziare progetti di catalano veicolare nelle scuole. Viva la capacità di fare piuttosto che di polemizzare. Ebbene, stamattina noi abbiamo fatto un'operazione che abbiamo chiamato, quasi che fosse direttamente latino, tra nome e cognome, Ianua Doro Levi, no? Sembrava uno della seconda e uno della terza declinazione, sarebbe detto in altri momenti. Ianua, in realtà alcuni di noi che hanno pratica con le cose antichistiche sanno che è una parola quasi misteriosa, legata a una divinità, Janus, che non è stato ben chiarito nella sua genesi. È parola, questa Ianua, che significa porta poi, no? Passaggio, che in Sardegna è molto presente, fa parte proprio intima della lingua madre sarda. Non è un caso che il monte più alto della Sardegna si chiama Gennargentu, no? È Ianua, no? È la porta d'argento, o Gennamari, ad esempio. E noi dovremmo interpellare il professor Virdis, che vedo qui, o il professor Paulis, che già appunto ci hanno onorato e ci onorerà la prossima settimana, Maurizio Virdis, con una sua lezione, a capire se appunto questa parola, come fa parte del sostrato dell'antico latino, faccia parte integrante del sostrato del sardo. Noi abbiamo allora detto Ianua l'altra sera, dicendo dedichiamogli una cosa come Ianua porta, perché quella era porta del vecchio museo, costruita appositamente per contenere le più belle, le più grandi collezioni di tutta la Sardegna, quindi era la vera porta della storia della Sardegna, frequentata da Doro Levi e da altri, quindi lui saliva quelle scale di quel museo, lui si sedeva lì, lui studiava quelle cose. A me immaginare questi grandi che frequentavano quelle mi crea sempre molta emozione. Allora la ricostruzione nella rotonda d'ingresso, che è l'unica cosa che è rimasta tal quale, identica al progetto di Dionigi Scano, rimettere quei busti che molti di noi hanno conosciuto e mettere il ritratto di Filippo Vivanet, che è stato appunto recuperato di recente, e poi la tavola dedicata a Doro Levi, ci è sembrata forse una delle cose
più importanti che potessimo mai fare, proprio costruire nel vecchio museo non soltanto servizi aggiuntivi, luoghi, biblioteca, tutto quello che rilancerà e supporterà il museo archeologico e non solo, la Pinacoteca e quant'altro della cittadella, ma anche un luogo memoriale delle genealogie di uomini e di donne che hanno costruito la storia della Sardegna. Perché senza queste persone, e non è vero che come dire, Doro Levi solo sia stato un uomo che si è sacrificato, che ha sacrificato molto, o che sia stato sacrificato. Molte persone, che la ricerca è una cosa e la ricerca archeologica non è neanche così semplice come la si racconta, non è, e non è soltanto il nuragico, non è soltanto il nuragico, è un continuum, il prima, il dopo, no? Per usare le parole di Panofsky, molto, molto, molto brutto quando la storia viene compartimentata. È proprio la compartimentazione della storia, dimenticare pezzi della storia, che poi porta a eccessi, no? E a forme di suprematismo. Doro Levi non era un personaggio che si qualifica come un antifascista, ad esempio, del fascismo che dominava l'Italia. Voglio partire da queste considerazioni, problematizzandolo, perché in questi giorni c'è un dibattito molto importante nella stampa più evoluta italiana, come si racconta la storia di quello che è accaduto e come i personaggi vengono raccontati. Li dobbiamo raccontare fuori dalla storia o dentro la storia? Noi la dobbiamo raccontare dentro la storia. Dobbiamo interpellarci perché Thomas Mann non capì subito quello che stava accadendo e perché poi ebbe una linea comoda verso la Svizzera, come successe anche a Freud, come è successo anche a Doro Levi, attenzione, che riuscì ad andare in America. Allora, chi era questo personaggio? Io credo che sia un personaggio che meriterebbe penna letteraria, letteralmente, perché lui in fondo nacque in un contesto estremamente complesso come quello triestino, era un contesto plurietnico, era un contesto plurilinguistico, era un contesto, come dire, una via di mezzo tra mondi che non erano soltanto l'est, era l'est e l'ovest, ma era il nord e il sud. Quindi Trieste era quella sostanzialmente di Svevo, di Joyce, di altri, di Sava, no? Era un contesto stimolante. E prosegue i suoi studi a Firenze, dove in realtà ebbe la possibilità, ad esempio, di avere una formazione, non voglio essere didattica, ognuno se lo può andare a cercare come vuole, voglio proprio problematizzare alcuni nodi. Si forma a Firenze in un luogo che non è soltanto archeologico, perché gli archeologi classici, come sappiamo alcuni di noi di vecchia generazione, non avevano una formazione cocciarola, no? Con l'ossessione del coccio, avevano una formazione molto vasta, era una formazione filosofica, letteraria, filologica, linguistica, che sostanzialmente li rendeva aperti e li rendeva, come dire, intellettuali, umanisti, e questo noi sostanzialmente un po' lo rimpiangiamo. Non è un caso che erano i licei classici che indirizzavano verso questi studi e certamente, essendoci alcuni dirigenti di licei qui, mi piace ricordare che ad esempio un personaggio come Gramsci fu formato e indirizzato verso studi antichistici proprio al liceo dei Tori, e non è un caso che si iscrisse in lettere antiche, vinse la borsa di studio, Togliatti contemporaneamente dal liceo Azzurri di Sassari, la borsa di studio verso Torino, lettere classiche, indirizzo glottologico, che è quell'indirizzo che molte persone, molti sardi seguono, tranne poi spostarsi, no, verso l'archeologia. Ma in realtà lui ebbe una formazione che si completò in un luogo mitico per l'archeologia mondiale, che è la Scuola Archeologica Italiana di Atene, dove lui non è stato 3 anni, si è fermato per 6 anni e dove ha partecipato a scavi micenei. Questo è estremamente importante da subito. Come a Firenze,
aveva frequentazioni che oggi chiameremo borghesi. A Trieste, a Firenze, frequentava il circolo di Berenson, ad Atene circoli ugualmente molto esclusivi, quei mondi da toptaki, praticamente da luoghi dove si gestiva anche molto la politica internazionale. Erano gli archeologi molto legati alle diplomazie, alle ambasciate, e faceva vita d'ambasciata. Vinse il concorso, fu un etruscologo in una prima fase, si occupò di cose etrusche, pubblicò molto, vado per le brevi, vinse il concorso per insegnare a Cagliari. Che cos'era Cagliari in quel momento? Noi abbiamo questa rappresentazione della città di Cagliari sempre molto regressiva, da figli cadetti letteralmente. Cagliari aveva avuto alle spalle, dal punto di vista archeologico, un gigante come Antonio Taramelli, che per oltre 30 anni aveva retto la soprintendenza archeologica, insegnava ugualmente all'università, aveva iniziato la diatriba, la causa su Tuvigeddu, che ha attraversato la vita di tutta l'archeologia novecentesca sarda e tuttora la angoscia, e di fatto era un luogo che aveva avuto Ottone Baccaredda come sindaco. Aveva un personaggio alle spalle come Coco Ortu, che era stato parlamentare per 48 anni e poi sappiamo come è andata a finire. Aveva avuto Gramsci, quindi era una città vitale, molto attraversata ad esempio dall'interventismo. Anche Gramsci ne fu catturato da questo. Nel primo dopoguerra fu il luogo dove Emilio Lussu si difese contro gli assalti fascisti e sostanzialmente quel primo dopoguerra vide 3 parlamentari, 2, uno finì nell'esilio che Emilio Lussu, uno in carcere e uno morì comunque con un problema non risolto rispetto al re. Lo dico perché arriva nel 1935, in realtà non si vede sullo sfondo, vedendo la stampa, ho controllato qualche cosa, non si vede sullo sfondo praticamente una discussione sui giornali intorno a una contraddizione che Cagliari stava vivendo letteralmente. Si inserisce perfettamente nella vita cagliaritana, viene a Cagliari con Francesco Soldati, che era il suo assistente di scavo e che poi è diventato cagliaritano. E la fotografia che circola su di lui è la fotografia praticamente dell'archivio della famiglia Boi Soldati, a cui noi siamo riconoscenti per questa generosa concessione. Bene, la problematizzazione è questa, perché lui non si rende conto esattamente di quello che accadeva. Non si rende conto, come molti non si resero conto. Non essendo lui un antifascista, avendo partecipato qualche anno prima a una delle mostre su Roma, civilizzatrice del mondo, che era una mostra voluta da Mussolini, in realtà non capiva bene ed era convinto nelle mediazioni che lui inizia ad avere che può anche ritirarsi dall'università, ma può appunto ottenere il ruolo di soprintendenza. Inizia lo scavo di Via Malta, in realtà viene subito rimosso e quando nel 40 la questura sostanzialmente comunica che non si riesce a trovare il suo domicilio, in realtà Doro Levi era già partito in America. Nel 42 lo stesso podestà di Cagliari dice che da una richiesta che viene fatta dalla questura che in realtà non risulta iscritto in questo registro di popolazione, né lui né i suoi parenti. Ora, in questi 3 anni, e vado a chiudere velocemente, Levi riesce a modificare totalmente l'approccio che sull'archeologia c'era. Mi riferisco a quelli che sono del settore, ad esempio, non è che Antonio Taramelli non avesse individuato in alcuni luoghi nuragici il riuso. Taramelli l'aveva individuato in tutti i luoghi nuragici, pubblica materiale bizantino addirittura. Ma nel momento in cui pubblica materiale romano, ma nel momento in cui pubblica Tuvigeddu, Predio Iba, un lavoro ai Lincei straordinario, ma nel momento in cui deve confrontarsi, stiamo bene attenti all'oggi,
ha un atteggiamento locale nuragocentrico, in senso regressivo. Tramelli scrive che in realtà ha faticato la luce civilizzatrice di Roma a entrare all'interno della Sardegna, senza rendersi conto, o rendendosi conto, che Gennargentu è una cosa latina letteralmente, che tutti i luoghi erano stati che c'era uno stradario straordinario. Con molta più libertà, Levi scrive cose in cui non si preoccupa per nulla di un atteggiamento così regressivo. Non se ne preoccupa per niente. Aveva avuto alle spalle la grande vicenda dell'esperienza nei luoghi etruschi, nei luoghi micenei, quindi aveva uno sguardo aperto, era un classicista completo e capisce della Sardegna molto più di quanto attualmente a volte non ci capita di leggere, perché io sono la prima laureata su materiale di Levi, e quindi perdonerete anche l'emozione che ho avuto stamattina e anche oggi. Mi sono laureata con Fausto Zevi, che è ugualmente ebreo, e quindi c'è una continuità, no? Che è una responsabilità che poi ci siamo assunti. Devo ringraziare il direttore del museo, che in questo è stato davvero molto capace, intuitivo, di dire questo lo dobbiamo fare subito. Ebbene, pubblica Olbia. Immediatamente dopo, appena rientra, pubblica Olbia. Lo scavo di Olbia determina esattamente per il materiale che viene prodotto l'inizio sostanzialmente di uno sguardo diverso sulla Sardegna, che è stata romana in maniera straordinaria, tardo antica, alto medievale, recupera pezzi incredibili che sono ancora esposti al museo. Vede la romanità nella cultura materiale, non nell'esaltazione soltanto della grande statuaria, eccetera. Angelo Ruiu l'aveva già scoperto, vedo no, chi si è laureato con materiale preistorico. Angelo Ruiu lo inquadra in una vicenda mediterranea, non soltanto localistica. Serra Orrios capisce che i templi a Temenos non sono soltanto frutto endogamico, ma sono esattamente frutto, oggi sappiamo, la relazione straordinaria che il bronzo e i nuragici avevano. Fulvia Lo Schiavo ci farà una lezione proprio sui lingotti e quindi ci aprirà la testa su tutte le relazioni che abbiamo avuto nel Mediterraneo. Ma attenzione, lo sguardo di Levi non è mai stato etnocentrico. Ci apre gli occhi ed è, dobbiamo in qualche modo a Giovanni Lilliu, quando appunto di cui appunto Levi era stato mentore. Lilliu scrive in una sua nota che deve a Levi il primo articolo, e il primo articolo, come il primo amore, scrive Caterina, non si dimentica mai, perché Levi aveva capito che cosa c'era in questo sardo che aveva studiato fuori, si era laureato a Roma ed aveva deciso di rientrare in patria sua. Quindi Levi non è soltanto un archeologo che ci ha riempito il museo di Cagliari con materiale straordinario. Levi è stato un grande intellettuale e chiunque lo abbia conosciuto quando è rientrato nel secondo dopoguerra ha percepito una cosa che, quando io l'ho intravisto e ho avuto questo privilegio, non aveva nessun rancore. Questo è importante, non aveva nessun rancore. In realtà, come stamattina qualcuno ha detto, l'ha detto il prefetto, questo che era stato in Sardegna porta anche la nostra cultura in America, insegna in una delle più prestigiose università americane, rientra a Cagliari, lotta per l'anfiteatro, uno dei tanti, che in quel momento veniva destinato, essendo pieno di sfollati, bisognava buttare fuori gli sfollati, e allora per buttarli fuori si poteva costruire e fare una speculazione edilizia, che è un po' l'ossessione sulle aree archeologiche cagliaritane. Chiudo dicendo che noi gli siamo molto riconoscenti, perché lui, da classicista che sapeva bene che cos'era una damnatio memoriae, okay, non c'è mai in nessun atto e neanche nella corrispondenza che Fulvia Lo Schiavo in fotocopia mi diede tra un giorno o l'altro, forse è il caso proprio di pubblicarle, nelle lettere tra Francesco Soldati e Doro Levi, non c'è mai
un atteggiamento anti-istituzionale, non c'è mai un atteggiamento di acrimonia, e questa per me, per tutti noi, è la più grande lezione che poi possiamo ricevere e trasmettere agli altri che vengono dopo di noi. Grazie della vostra attenzione. Questo che ho già disinfettato. Sì, grazie. Allora, grazie per questa lezione su Doro Levi. Sì, perfetto, non benissimo. Ma è lì collegato al tema di oggi, sì, grazie. Vorrei parlare di un'altra di queste storie che ha delle tante storie che purtroppo sono legate a questo giorno, perché parlando con il professor Samongio durante i nostri frequenti incontri, è una vicenda che per tanti aspetti mi ha ricordato quella di Doro Levi, ma soprattutto la complessità nel ricostruire a distanza di anni quanto accaduto e nel rendere giustizia alla memoria. Ho preparato come guida un breve PowerPoint. La figura di cui vorrei brevemente parlarvi, perché è una figura per più aspetti interessante, è quella di Alda Levi, anche lei di famiglia ebraica ma bolognese, figlia della borghesia colta della città. Figura interessante innanzitutto perché donna, è una delle prime donne a entrare nell'amministrazione dei beni culturali, giovanissima. Entra nell'amministrazione dei beni culturali a 25 anni, quando le donne non erano neanche una percentuale calcolabile. È stato probabilmente le donne che presero servizio prima della guerra furono 3 o 4, parlando delle archeologhe, quindi veramente una percentuale ridottissima. E unì la sua vita prima dal punto di vista professionale, poi dal punto di vista privato, perché poi si sposarono, con Vittorio Spinazzola, figura di lei più anziana di diversi anni, già sovrintendente affermato della provincia di Napoli, ma anche ricordato per importantissimi scavi a Pompei, che legato strettamente ad alcuni personaggi, tra cui Francesco Saverio Nitti, che poi furono oppositori del regime. Questo, insieme a una vicenda complessa sulla quale sorvolo, determinò nel 1924 l'allontanamento di Spinazzola dalla pubblica amministrazione. Era già una persona abbastanza avanti nella carriera in quel periodo a Pompei. Vi ho riportato la asciutta comunicazione sul bollettino ufficiale del Ministero della Pubblica Istruzione con cui si destituiva Spinazzola. Per vari motivi, uno di questi, come accennavo, è il legame con persone contrarie al regime, ma non è il solo. Ma voglio concentrarmi su Alda Levi. Vedete, anche Alda Levi è laureata in filologia, quindi è una costante in molti archeologi, filologia classica a Padova. Nel 15, cioè ad appena 25 anni, entra come ispettore presso la sovrintendenza di Napoli, che in quel periodo comprendeva non solo la Campania ma anche il Molise, e rimane sempre ispettore, non diventa mai sovrintendente perché l'accesso ai ruoli dirigenziali era per legge purtroppo, come sapete, precluso in età dal fascismo. Nel 23 consegue la libera docenza in archeologia presso l'Università di Bologna, la sua città natale. Nel 24, quando Spinazzola cade in disgrazia, è costretta anche lei a lasciare l'ambiente campano e si trasferisce prima a Bologna e poi a Milano. A Milano diventa responsabile, sempre col ruolo di ispettore, di quello che era diventato un ufficio distaccato di una soprintendenza che ebbe prima sede a Torino e poi a Padova. La Lombardia fu privata in quel periodo di una soprintendenza propria, ci fu soltanto un ufficio scavi responsabile di tutta la regione, quindi la Levi fu archeologa responsabile di tutta la
Lombardia e di Milano in una fase di enormi trasformazioni urbane, da sola, con alcuni fedelissimi collaboratori che hanno un ruolo molto importante nella vicenda che presenteremo. Nel 1932 sposa Spinazzola, per lui era il secondo matrimonio. Nel 1938 fu anche lei destituita per le leggi razziali, ma voglio farvi osservare come il suo sovrintendente, il suo diretto superiore Ghislanzoni, in una nota di qualifica degli anni 30 giudichi la Levi. I due ebbero frequenti screzi, perché Ghislanzoni le rimproverava di essere poco rispettosa della gerarchia. Probabilmente appunto Alda Levi scontava il fatto di essere donna, di essere moglie di una persona comunque invisa al regime e per di più di essere da un certo punto in poi ebrea. Per il suo sesso sarebbe più adatta ad esercitare la sua funzione in un museo che in un ufficio di scavi come questo di Padova, che era la città da cui dipendeva Milano. Essa, anzi, per le sue non comuni conoscenze dell'arte figurativa classica, potrebbe dirigere un museo di antichità greche e romane, quindi la considera inadatta all'attività sul campo. Sotto vedete due delle tantissime pubblicazioni della Levi, due delle più importanti: il catalogo delle terracotte figurate del Museo Nazionale di Napoli e poi il catalogo, questo è molto importante, della collezione scultorea del Palazzo Ducale di Mantova, dove fece veramente un lavoro molto notevole, studiando anche le sculture rinascimentali di quella collezione. Aristide Calderini, un archeologo, docente universitario di quel periodo, così ne parla. Milano fu privata della sede della sovrintendenza nel 1923, conservandosi a Milano solo un ufficio di ispettore, e in tal modo, a parte la competenza di chi lo occupa attualmente, che viene riconosciuto come competente ma non viene nominato, questo in un articolo, misconoscendo la specifica caratteristica funzione dell'archeologia lombarda. Cito soltanto un articolo che io considero pionieristico, uno studio sulla provenienza delle terracotte antiche basato sull'analisi chimica delle terracotte stesse, fatto in collaborazione con il fratello Giorgio Renato Levi, che era ordinario di chimica all'Università di Milano, anche lui destituito per le leggi razziali, andato in Brasile e lì rimasto per gran parte della sua carriera, salvo poi ritornare in Italia a insegnare. Soltanto alcuni flash sull'importantissimo ruolo che Alda Levi ebbe per l'archeologia lombarda e italiana. Fu lei ad assicurare allo Stato la patria di Parabiago, uno dei pezzi più importanti della tarda antichità, che era rimasto sempre in collezione privata. Fu lei, sventando un'eventuale possibile vendita all'estero, a assicurare le collezioni dello Stato, e infatti al Museo Civico di Milano. E qui dall'archivio della Sovrintendenza di Milano alcune delle immagini dei suoi diari di scavo, una donna estremamente accurata nella documentazione dell'attività di scavo, e la vedete qui in una foto in basso sul cantiere del Teatro di Milano. Per chi conosce Milano, poi il teatro fu effettivamente salvato nei sotterranei del Palazzo della Borsa. E poi un'immagine dei grandi sventramenti che in quel periodo caratterizzano Milano. Quindi veramente una donna, contrariamente a quanto scriveva Ghislanzoni, estremamente attenta al lavoro sul campo, e che da sola, con pochi assistenti, seguiva un territorio veramente vastissimo. Preciso che devo queste notizie intanto al fatto che ho avuto la fortuna di iniziare la mia esperienza lavorativa al Ministero alla Sovrintendenza di Milano, ma a una collega che ha ricostruito la vicenda di questa archeologa della quale non si sapeva pressoché nulla. La collega si chiama Anna Ceresa Mori, è incuriosita dalla consultazione dell'archivio in cui ricorreva questo nome di donna che a un certo punto poi nel gennaio del 39 scompare per sempre, cerca di ricostruirne le vicende e ha dedicato vari lavori, avviando quello che vorremmo applicare a Doro Levi, che comunque è una figura in ogni caso rimasta sempre nota, a differenza di Alda Levi che fu quasi del tutto dimenticata, cioè il recupero della memoria.
Ecco, vedete un esempio di come la memoria fu un po' messa a tacere dopo la guerra. Alda Levi, scrive Calderini nel 51, la Levi muore abbastanza giovane subito dopo la guerra. Alda Levi ebbe occasione di seguire gli scavi e i ritrovamenti della città, sempre in cordiale collaborazione con gli archeologi milanesi. È una evidente diminuzio, perché ebbe occasione di seguire, no? Era la persona preposta a seguire istituzionalmente gli scavi, ed è una delle pochissime citazioni nei testi scientifici che si riferiscono a quella fervida attività di indagini archeologiche. E ho trovato molto toccante la lettera che il fratello scrive al sovrintendente di allora, Nevio De Grassi, nel 51, chiedendo garbatamente che venisse fatto onore alla memoria della sorella. Mia sorella lavorò oltre 15 anni in Lombardia. Se a lei si presentasse l'opportunità di presentare a qualche rivista scientifica un riassunto dell'attività lombarda di mia sorella, avrà la mia riconoscenza e credo farà cosa giusta. Passeranno in realtà diversi anni prima che l'attività fosse adeguatamente valorizzata. Solo 2 documenti, anche questi ci fanno veramente riflettere, perché ci fanno capire come il male assoluto si possa presentare sotto un prestampato burocratico. Vedete, è dall'archivio dell'Università di Bologna la nota con cui Alda Levi viene dichiarata decaduta dalla libera docenza nel 23. Scusate, la libera docenza conseguita nel 23 viene dichiarata decaduta nel 38. Tra l'altro, libera docenza conseguita con un giudizio ottimo da parte della Commissione. La Commissione sottolinea la solida cultura e la preparazione vasta e costante della dottoressa Levi. La libera docenza a lei, come a tutti gli altri, verrà restituita subito dopo, già nel 45, però poi la Levi, già provata e ammalata, morirà poco dopo, quindi non rientrerà nell'insegnamento attivo né nell'attività ministeriale. Non viene deportata, riesce a salvarsi perché il fedelissimo assistente Silvani, di cui questa collega che vi citavo ha conosciuto i figli che sono stati una fonte importante di notizie, la nasconde nel suo alloggio di servizio nella sovrintendenza che era nel Palazzo Reale di Milano, dove è stato fino a qualche anno fa. Quindi si salva perché fu nascosta inizialmente nell'appartamento di servizio. Poi riuscì, sempre grazie a questo fedele assistente che la accompagnò in treno, a rifugiarsi a Roma presso Salvatore Aurigemma, che era un genero di Spinazzola, e la nascose in casa sua. E poi lì riuscì a trascorrere la guerra. Fortunatamente non fu deportata. Ma nonostante, mi avvio alla conclusione, nonostante la tragedia familiare che potete intuire, tra l'altro questo documento che vedete è il documento con cui vengono sequestrati dal governo gli appartamenti di cui Alda Levi era proprietaria a Milano, e quest'altro invece è una sua lettera con cui dopo la guerra chiede di essere indennizzata per quell'esproprio. Ecco, la principale attività a cui si dedica, insieme a Spinazzola, che però muore nel 43, quindi in piena guerra, è la pubblicazione di una monografia che è tuttora una pietra miliare dell'archeologia pompeiana, monografia dedicata agli scavi che Spinazzola conduce in Via dell'Abbondanza. Spinazzola fu sovrintendente di Pompei per molti anni, fece degli scavi importantissimi, tra il 10 e il 23 soprattutto, ma purtroppo la pubblicazione fu moltissimo rallentata dal fatto che le tipografie in cui il volume era in stampa furono distrutte dai bombardamenti, e Alda Levi scrive al fedele Silvani, all'assistente, nel 43, quindi in piena guerra, dice: ho parlato di queste cose materiali, ma puoi immaginare il mio pensiero per le tipografie dove si stampa il lavoro del professore di via Marconi e via Mantegna. Nulla so di esse. Erano state nel frattempo distrutte dai bombardamenti. Comunque la pubblicazione poi avvenne nel dopoguerra in ogni caso. E concludo con appunto l'operazione fatta per recuperare la memoria di Alda Levi nel parco dell'Anfiteatro Romano, che fu uno dei suoi tanti scavi milanesi.
Qui vedete alcune immagini del complesso di Santa Maria della Vittoria, dove si trova la sovrintendenza archeologica, e l'anfiteatro è al centro di un parco e accanto un antiquarium che nel 2004 è stato doverosamente intitolato ad Alda Levi, e ha ospitato anche un convegno dedicato a lei e altre figure di archeologhe pioniere dell'archeologia. Quindi vi ringrazio per l'attenzione. Noi superstiti. Dalle nostre ossa la morte ha già intagliato i suoi flauti. Sui nostri tendini ha già passato il suo archetto. I nostri corpi ancora si lamentano col loro canto mozzato. Noi superstiti. Davanti a noi nell'aria azzurra pendono ancora i lacci attorti per i nostri colli. Le clessidere si riempiono ancora con il nostro sangue. Noi superstiti, ancora divorati dai vermi dell'angoscia, la nostra stella è sepolta nella polvere. Noi superstiti, vi preghiamo, mostrateci lentamente il vostro sole. Guidateci piano di stella in stella. Fateci di nuovo imparare la vita, altrimenti il canto di un uccello, il secchio che si colma alla fontana potrebbero far prorompere il dolore a stento sigillato e farci schiumare via. Vi preghiamo, non mostrateci ancora un cane che morde, potrebbe darsi che ci disfiamo in polvere davanti ai vostri occhi. Ma cosa tiene unita la nostra trama? Noi ormai senza respiro, la nostra anima è volata a lui dalla mezzanotte, molto prima che il nostro corpo si salvasse nell'arca dell'istante. Noi superstiti stringiamo la vostra mano, riconosciamo i vostri occhi, ma solo l'addio ci tiene ancora uniti. L'addio nella polvere ci tiene uniti a voi. Noi superstiti. Un giorno Dio si assentò dalla terra per trascorrere interminabili anni di vacanze, lasciando che il disordine degli eventi si manifestasse. Le nubi oscurarono la luce dei cuori e si scatenò l'inferno. Campi di grano, di spighe vuote, inondati di sangue, di fiori morti, dai rigogliosi sprezzi e copiosi odi. Coglievano le bestie a piene mani, le vite innocenti, tra sordi e ciechi e indifferenti, macere coscienze. Invano la terra implorava pietà, ma fu la catastrofe dei popoli e dei valori umani. Dio tornò e urlò alle genti: vergogna! Marchiando l'uomo a bestia per sempre. E pianse, inondando la terra da colpose lacrime, per essere mancato. E tornò alla luce, piano piano, la pace in terra e nei cuori. Sono morto, che ero bambino, sono morto con altri 100
passato per il camino e adesso sono nel vento. Ad Auschwitz c'era la neve, il fumo saliva lento nel freddo giorno d'inverno e adesso sono nel vento. Ad Auschwitz tante persone, ma un solo grande silenzio. Che strano, non ho imparato a sorridere qui nel vento. Io chiedo come può l'uomo uccidere un suo fratello, eppure siamo a milioni in polvere qui nel vento. Ancora tuona il cannone, ancora non è contenta di sangue la bestia umana e ancora ci porta il vento. Io chiedo quando sarà che l'uomo potrà imparare a vivere senza ammazzare. E il vento si poserà. La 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 la. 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 Gang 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 kiele. Talma ve lo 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 irara kiada imadi gam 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 kiele be talma ve lo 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 irara kiada imadi shiteha Bishandeha Ema enamori Kifneha Bishandeha Ema enamori Gam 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 kiele Bebe salma ve lo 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 irara kiada imadi gam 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 kiele bebe salma ve lo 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 irara kiada imadi shifteha Bishandeha Ema enamori Shifteha Bishandeha Ema enamori Sì.
le persone sparivano, contemporaneamente la burocrazia procedeva asseticamente a chiedere a Cagliari notizie del professor Levi Teodoro di Edoardo di Tiroli Eugenia, nato a Trieste il 1° 6 del 1898. La questura di Cagliari diceva che il professore Levi Teodoro, già sovrintendente alle antichità e monumenti per la Sardegna, di tutta la Sardegna, di fatto in data 4 dicembre 1938 si era trasferito a Firenze. Durante la permanenza in questa città, dalla fine dell'anno 1935, non ha dato luogo a sfavorevoli rilievi con la sua condotta morale e politica. Di carattere serio e dignitoso, ha goduto di pubblica reputazione, di persona onesta e laboriosa e di elevati sentimenti. I familiari del professor Levi non hanno mai soggiornato in Cagliari, che non è vero, per cui è in grado di riferire, non si è in grado di riferire nei loro confronti. Non basta, nel 1942 si comunica esattamente, il Ministero comunica e chiede notizie ancora, perché deve verificare lo stato, vista la sospensione dello stipendio, lo stato della sua pensione. Questi documenti li devo alla cortesia del dottor Trovo, che dirige l'Archivio di Stato, e noi pensiamo, in questo percorso che abbiamo iniziato oggi, del recupero della memoria, di recuperare tutti i documenti che riguardano Doro Levi, di fare in modo che un grosso lavoro, un volume curato, dove abbiamo scritto in tanti sulle aree scavate da Doro Levi, sui materiali, che fu curato da Fulvio Lo Schiavo, possiamo anche pensare di rieditarlo insieme esattamente al fatto che chiunque in questo momento può visitare il nostro museo e vedere un percorso che è stato allestito, su alcuni luoghi di Doro Levi. Ve li riassumo in chiusura: i più importanti sono Olbia, naturalmente, Serra Orrios di Dorgali, San Salvatore di Cabras, Cagliari e Bolottona e tanti altri. Però quelli più importanti noi ve li suggeriamo per capire esattamente che alcuni allestimenti, mi riferisco in particolare a Olbia, che mi è particolarmente e personalmente cara, sono nell'allestimento che fu fatto allora. E quasi quasi mi verrebbe da dire che alcuni allestimenti forse dovrebbero essere bloccati e poi suggerire altri percorsi, perché hanno un significato e sono legate a persone particolari. Noi vi ringraziamo per essere stati così numerosi ancora una volta e perché questa giornata ci rende onore. Ringrazio tutte le autorità che sono presenti, gli amici dei musei, quanti ci stanno seguendo in questo momento in streaming. La prossima settimana sarà con noi il professor Virdis e il titolo della sua lezione è Sempre Salim Badua Appasa presente. Non c'è bisogno che vi dica esattamente l'autore di questi versi meravigliosi, ma ci siamo intesi che siamo in quel passo di recupero e di valorizzare la memoria ritrovata. Grazie mille.